Ormai la notte è fonda, ho la camicia celeste e sto nel vento leggero della finestra aperta. Bevo un goccio di vino che mi tiene tranquillo e mangio un po' di pane col burro e col salame. I miei bambini dormono e il pensiero se ne va lontano, penso di camminare lungo al mare e di tenerli per mano. Guardo nel cielo buio e ho voglia che venga giorno, con tutti i bambini intorno, con i bambini che fanno chiasso, uno stupendo fracasso. Il mio pensiero vola a colpi di gioia e sono così contento che mi addormento nel vento. Grazie Grazie